Radio Sapienza è la mia ossessione Non riesco a farne a meno Mentre mangio, mentre dormo, mentre studio, mentre sto al bar, mentre sto all'università Anche da notte mi sogno le trasmissioni Post-it, la torre di Babbele, Roma città aperta, question time Non riesco a smettere, la prego, mi aiuti Dottore, io penso di non avere più bisogno della sua terapia Penso di essere guarita Ormai sono due mesi, quattro giorni, quindici ore, venti minuti e quindici secondi Che non ascolto più Radio Sapienza Con orgoglio posso affermare di essere guarita Il magazine di Radio Sapienza Radio Sapienza crea dipendenza